Buon compleanno, papà! Ehi, mia figlia. Non ne mangiate troppi. Insomma, dove sei stata? Non hai visto che ora era? Figlia come scalzone. Ti prego, papà! Vattene via! Non la voglio una figlia come te! Devi punirla severamente, o non potremo più farci guardare in faccia da nessuno. Dove andiamo? Papà, dove stiamo andando? Qui è tutto già organizzato. Cosa organizzato? Non vuoi abbracciare tuo padre? Io voglio soltanto quello che è meglio per te. Erma! Quando imparerai a comportarti come si deve? Sia! Sono qui per conoscere la cultura dei miei genitori. Non è solo dei tuoi genitori, è anche la tua. Che fate qui? No! Racconta al tuo padre quello che hai fatto. Sei tutto per me. È cosa poi. Aviva. No! it Diciamo! No! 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 거…